quasi 3 settimane che non vado in moto. Purtroppo, come alcuni di voi hanno notato, ho dovuto abbandonare il campionato. Ciao a tutti amici, oggi sono qua a Crotta a fare un po' di allenamento, a sgranchirmi un po'. Sono quasi 3 settimane che non vado in moto. Purtroppo, come alcuni di voi hanno notato, ho dovuto abbandonare il campionato per motivi familiari. È un peccato perché ero terzo in campionato e niente, comunque alla fine purtroppo va bene così. Un allenamento ogni tanto, quando riesco, lo faccio, giusto per sgranchirmi un po'. Quindi oggi sono venuto qua a Crotta a provare un po' la pista con il salto diverso. Il resto della pista bene o male è uguale, c'è solo quel salto lì centrale che è leggermente diverso rispetto a quello di prima. La prima entrata l'ho fatta per finire il rodaggio, ho montato il pistone nuovo, adesso facciamo la seconda entrata, caldo un attimo il motore, un giro e poi vediamo di spingere un po'. Siamo a Crotta. Ecco qua il salto nuovo.
Non puoi andare a zigzag in pista, scegli una linea e tienila. Mi ha consigliato che è meglio se vai nel turno, che almeno non ci sono dentro 50 moto e non rischi tu. Quello dei bambini e dei principianti. Scusa Freddy, va bene? No, tranquillo, più che altro che prima volevo passarti esterno, sono andato esterno, ho tagliato interno ma chiuso interno. Non sapevo più dove passarti. Adesso vai pure. Ah, va bene, aspetti un attimo, sono questi qua.
Dio, guarda dove... Un consiglio che voglio dare, siccome che oggi ci sono qua abbastanza moto, c'è gente che va piano, ci sono alcune persone sicuramente che vanno più forti di me, però altri che vanno piano. Quando andate piano mantenete la vostra linea, non cambiate traiettoria quando qualcuno vi sta passando, perché si rischiano incidenti. Purtroppo io ho colpito un ragazzo e mi ha preso alla spalla perché lo stavo passando e ha cambiato all'improvviso, si è spostato e io non ho potuto fare niente, e quindi vabbè, io mi sono fatto un po' male alla spalla, al braccio, e lui non lo so, però diventa pericoloso. Quindi per la sicurezza di tutti, se sentite qualcuno che vi sta passando, mantenete la vostra linea, al limite alzate il braccio e tenetevi da parte. Vi mettete tutto a destra o tutto a sinistra, quello che sia, o piuttosto mantenete la vostra linea al vostro ritmo e vedete che quelli dietro più veloci di voi vi passeranno senza toccarvi, senza problemi. Questo perché si rischia di farci male, e già è uno sport abbastanza pericoloso, quindi evitiamo almeno questi incidenti, che si possono tranquillamente evitare con un po' di coscienza e buon senso, soprattutto in allenamento dove non è una gara e quindi si può tranquillamente mollare un attimo il gas, lasciare passare quelli più veloci e continuare a proseguire. Mi è capitato di mollare il gas varie volte e va bene, però quando vedo uno che va dritto per la sua strada cerco di passarlo, ovviamente non standogli troppo vicino, però se questo all'ultimo minuto ti cambia traiettoria non c'è mica tanto da fare, gli sei addosso. Quindi per fortuna nessuno dei due è caduto e mi sono fatto solo un po' male al braccio, però ecco, stiamo attenti, mi raccomando. Che è appena bagnata. Scivolosa. Grazie. Non mi vedrete così spesso fare video, appunto perché vado poco in moto, perché ho impegni a casa, mi tocca stare a casa per forza di cose, però appena posso metto sempre nuovi contenuti e mi raccomando, seguitemi, lasciate un like e vi aspetto alla prossima. Volevo ringraziare i signori che ho incontrato qua e mi hanno riconosciuto, due persone simpaticissime, ci siamo fermati un po' a parlare
e ringrazio tutti voi che mi seguite sul canale. Ciao e alla prossima, e sempre gas a martello.